Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Veloce, veloce! Devo andare io? Guidami un po' tu sei più grande di me! Il mio braccio è famoso adesso! Ah, bello! Passa! Dallila, ti ricordi quando eravamo noi due questi? Un saluto! Quali sono i peni più lunghi che avete preso a Pisa? Non lo so A Pisa? A Pisa nessuno dei A Pisa no Ah, a Pisa no, a Pisa no Va bene Zero? Cioè nessuno, non identificabile, ok Buona serata, grazie Mi date il consenso di mettere la clip su TikTok? Ti metti in mezzo e poi... No, ti chiedo scusa Mike, davvero, non volevo romperti il canale No, no, mi dai tutti i soldi che c'hai Ti giuro, adesso basta la cassa, perdonami Allora, basta, basta Dove sta Ercole? Dove sta Ercole? Sì, Ercole Io vado a cadere filuccia Ma che cazzo vuole questa? Vaffanculo Mr. Flame Vaffanculo Mr. Flame Vaffanculo Mr. Flame Vaffanculo No, no, dai, dai Bro, mi imbarazzo, sincero Il mio braccio è famoso adesso Ah, bello Basta? Io sei rimasto col durello, però Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta L'ho messa, Michelle, confermi Basta Basta, basta Ok Hai la sub? Non c'ho la sub Che cosa fai adesso? Non c'ho nemmeno la testa Eh? Non c'ho nemmeno la testa Vai tranquillo Non c'ho giurata Posso andare Ciao a tutti Ciao a tutti, un piccolo NPC Scusami, mi sto toccando le mutate tra le chiappe No, non è affatto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ma guarda che è come se avessi detto Cioè è come se fosse uno di colore Avessi detto Negroni di merda No, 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 no Ci dissociamosi Ha detto Ha detto Il drink che sta bevendo I Negroni Avete capito male ragazzi Avete capito male Avete capito malissimo Batteria scarica 10% Pezzente Power band Te la tieni? Eh, non ce l'ho il power band E' rimasto un mano c'è, guarda Capiscono l'oreo? Dai, Venti Aspetta Dove levo Via No, no, è qua Guardate Davanti Io levo però Nooo No, raga Non saranno le CK Ne mancano mille e quattro No, raga Non saranno le CK Ne mancano mille e quattro No, raga Non saranno le CK Ne mancano mille e quattro Basta Ma in quanti sei? Perché è importante Limone Stasera Limonate Stasera Cirapolso Sì, sì Sì Il Cerbero che dice? Ma il Cerbero sono tre pulcini che stanno chiusi in un ufficio da 900 euro al mese Che devono dire frate? Stanno alla frutta ormai Cioè frate, l'unico content del Cerbero ormai è Fabio Z Cadroia Cioè Greve, sì Basta Siete alla frutta Basta Cioè Mr. Marra C'hai la moglie che è andata È andata a sfigurare gli uffizi di Firenze Ma non ti vergogni Ma Mr. Marra Ma di qualcosa a tua moglie Cioè quella è la madre di tuo figlio frate Alex Con le zinne di fuori davanti alle opere d'arte di Firenze bro Ma io non vado a mettere la cassa nei musei bro Vado nei bar dei cinesi Dove so che posso molestare Non al museo bro Ma svegliamoci raga Ma rispetto per le opere d'arte Dai cazzo È giusto È giusto È giusto È giusto Cazzo Ma Mr. Marra Ma che cazzo fai Ma Alex Mucci Ma ti vuoi svegliare Ma c'è un figlio Alex Mucci Ma basta Non sei neanche Fortalupus in fabula Cioè ma No raga non hai panetti Dada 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 Ma ancora Mi avevo detto Quando inizio a me Mi fanno lo sapere Io sono il fatto Dada Dada Cazzo No è Varie volte che Non c'è la pensioniera Driconare Però C'è la mail Allora Per conto di questa La tua luce Di fare l'altro Se tu fossi un trans Che cosa Ma grazie Ma grazie Non so come si viene Ma 22 e mezzo Ma non No No Hai fatto bene Ho fatto bene Ho fatto bene Ho fatto bene Ho fatto bene Grazie comunque No scherzavo però scusami Bella buona sonata anche a te Grazie Grazie Ragazzi No La firma dove Sulla maglia Vai Raga di fianco alla Power Terenas Dove ti pare qua Tieni una bella tesa Sì Mamma mia Che è un grande Precisa Apri Wow Spacchi Assoluto sono uno stano Ho fatto l'autografo Grazie bro Ciao Ger Buona serata raga Un bacio E Viva La firma Ciao Ger Bella raga Se la sua sessualità è stata messa in giro Io Mi sono persa un pezzo della storia Me la puoi ripetere Ti dico che Prima Di quell'evento Lui ascoltava rap E ascoltava soltanto Emilem E trovi che vi è un negro No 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 Mi dissocio Negroni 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 Mi dissocio anche io Negroni Prendere le distanze da sta gente Prendere le distanze Prendere le distanze Prendere le distanze Scusami Cosa fai nella vita per fare questo lavoro? Faccio i bocchini Nooo Cazzo Io Io mi distanzio Mi distanzio Mi distanzio Mi distanzio Mi distanzio Io ho... Aspetta troviamo la luce giusta Romantica Voi lo pubblichi sul Trollyfans questo eh Qua, qua è bellissimo, guarda Però ti dico, bisogna metterci un po' di lingua Se non mi dicono che scammo Va bene? Vai Aspetta Però dovete dire una frase meme E' meglio... No